Devo fare Oddio come si muove Viva Sì sì È un'impresa salire qua però Sì è difficoltoso salire lì Tu non ti butti? Sì Ma se salgo da davanti ci riesco Sì L'uota di agnolino No non ci sono le scale E qui si aiuta davanti? Sì Mi sento spiata poi poi Chissà perché Oddio come profonda Sì Spenta Ok Oddio Ok Per farne il tuffo? Sì Ok Ok Ecco Ti stai allontanando? Ciao Ciao Camilla Aspetta Adesso te lo faccio io Vabbè Vabbè chiudi Te lo riuscirò Tu non riuscirò Tu non riuscirò Tu non riuscirò